Incontro in mattinata tra il direttore amministrativo dell'Udinese e il sindaco di Pasian di Prato sul tavolo l'ipotesi di un nuovo stadio di proprietà alle porte di Udine. Il primo cittadino parla di volontà molto concreta della società. Un 51enne della Pedemontana Friulana è stato condannato a 1 anno di reclusione e a 1 anno di residenza in struttura sanitaria per violenza sessuale. Nel 2020 aveva palpeggiato in 2 occasioni una vicina di casa. Il Consiglio Comunale di Gorizia ha approvato il bilancio, scongiurando così la crisi amministrativa. I dissidenti sono usciti dall'aula al momento del voto. Ziberna aveva minacciato le dimissioni. Dal 24 giugno Udine torna al centro del cinema d'Oriente. Il Faris Film Festival lancia la 23esima edizione con il ritorno del pubblico in sala e un'arena da 400 posti, mantenuta la piattaforma online per lo streaming. L'Udinese e Gotti hanno trovato l'accordo per proseguire insieme, pronto rinnovo di 1 anno per il tecnico veneto, manca solo l'ufficialità in vista cambiamenti nello staff tecnico. Buonasera a tutti voi da Telefriuli, ben trovati all'appuntamento serale con il nostro telegiornale. Dopo aver minacciato ieri di andarsene da Udine, oggi l'Udinese è passata ad azioni più concrete. Il direttore amministrativo Alberto Di Gotto questa mattina a Pasian di Prato ha incontrato il sindaco Pozzo. Sul tavolo l'ipotesi di uno stadio di proprietà. Da noi contattata la società, non ha voluto rilasciare dichiarazioni in merito. Abbiamo sentito il sindaco di Pasian di Prato, che ha parlato di una volontà molto concreta da parte della società bianconera. Concretamente, come si arriverebbe a questo nuovo stadio a Pasian di Prato? Io non entro assolutamente nel merito delle questioni che ci sono in piedi sulla Dacia Arena, dico soltanto che la proposta di un progetto su Pasian di Prato effettivamente è più concreta, diciamo così, di un pourparlers. Noi in questo momento abbiamo parlato solo di stadio perché l'argomento che in questo momento interessa alla società è lo stadio. Ci sarebbe sempre una formula di concessione o sarebbe in realtà poi diventerebbe uno stadio di proprietà? Io ritengo che una cittadella dello sport che dovesse svilupparsi esattamente in quel luogo o comunque nell'area circostante potrebbe avere anche una natura diversa dalla semplice concessione, quindi potremmo anche immaginare una diciamo, riedificazione completa della cittadella dello sport in parte a funzione dell'Udinese SpA, in parte a piena soddisfazione di tutte le nostre SD, darebbe modo anche alla squadra di calcio locale e alla squadra di rugby locale di avere delle strutture completamente nuove e a questo punto lo stadio potrebbe essere anche uno stadio di proprietà. Così anche l'Udinese, come altre società in Italia, avrebbe una propria struttura e quindi verrebbero meno un po' quegli elementi del contendere che purtroppo sono inevitabili. Per chiudere vorrei sapere come vi siete lasciati. Io non posso rispondere per l'Udinese, se ha già deciso non lo so. Io ho visto tanta determinazione e questo diciamo che è un elemento che in genere io epidermicamente riesco a percepire. Noi in questo momento possiamo dire soltanto che i rapporti sono ottimi e che d'altra parte ho visto una posizione molto decisa, molto forte. Ovviamente il tutto deve essere contemperato da una serie di elementi che in questo momento sono imponderabili. Sicuramente non è un problema di tempi, è più un problema di decisione strategica. Lo stadio Dacia Arena è stato realizzato in meno di 1 anno e quindi non è un problema di tempi. Ovviamente il percorso però deve essere condiviso e non ci si può neanche immaginare di andare in una direzione per poi lasciare delle opere incompiute. C'è il fronte Pasian di Prato, ma c'è anche ovviamente il fronte Udine con il sindaco Fontanini che si dice sorpreso dalla presa di posizione della società e si dice disponibile a un dialogo per trovare delle soluzioni. Io penso che la storia dell'Udinese è legata alla città di Udine e deve restare legata alla città di Udine. Adesso che ci sono dei problemi perché l'autorità dell'anticorruzione ha segnalato alcuni problemi, ma li dobbiamo risolvere senza dover scindere impegni, contratti che hanno fatto tra l'altro qui in città uno degli stadi più belli d'Italia e direi anche d'Europa e poi, ripeto, per la città di Udine l'Udinese è un valore aggiunto. Pensiamo che noi, controparte, non è solo l'Udinese su queste osservazioni, anche noi dobbiamo adempiere ad alcune osservazioni che sono state fatte e quindi io ho già detto che bisogna sederci a un tavolo insieme all'Udinese Calcio e vedere di superare questi problemi. Io li ritengo tutti superabili, non c'è niente di insuperabile, però ci vuole la buona volontà
e non così chiudere subito un rapporto che, ripeto, è un rapporto che parte da molto tempo e che deve continuare. Ha già avuto modo di parlare con la società bianconera? No, non abbiamo ancora parlato, anche perché noi stiamo verificando adesso quali sono, leggere bene questa sentenza dell'ANAC, sono 27 pagine e abbiamo incaricato l'avvocatura del comune di definire le cose e spero che l'Udinese venga a parlare con noi o andremo noi a parlare dall'Udinese Calcio, non c'è questo problema, l'importante è incontrarci e trovare soluzioni. C'è stato un vertice oggi fra il Premier Mario Draghi e Massimiliano Fedriga in qualità di Presidente della Conferenza delle Regioni per parlare del Piano Nazionale di Ripartenza e Resilienza, nell'applicazione del quale proprio gli enti intermedi avranno un ruolo portante. Sarà merito della maggioranza vasta che racchiude praticamente tutti i partiti principali, ad eccezione di Fratelli d'Italia, o forse di un nuovo spirito di collaborazione, ma tra governo e regioni ormai si procede d'amore d'accordo. Oggi il presidente Massimiliano Fedriga, non in qualità di governatore del Friuli Venezia Giulia, ma di presidente della Conferenza delle Regioni, insieme al vice Michele Emiliano, ha incontrato il premier Mario Draghi. Un incontro molto positivo, utile e costruttivo, sottolinea Fedriga, che rilancia la centralità del rapporto tra il governo e le regioni e sancisce di fatto un'alleanza istituzionale per l'attuazione del Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza. Del resto, spiega Fedriga, solo attraverso una sinergia molto forte si possono raggiungere gli obiettivi ambiziosi previsti dal PNRR. Proprio il corretto rapporto interistituzionale, ben sperimentato durante la pandemia, hanno spiegato Fedriga ed Emiliano, è il viatico più giusto per un'efficace attuazione del PNRR, per evitare l'allungamento dei tempi o il mancato sfruttamento delle risorse. Abbiamo espresso, spiegano i due rappresentanti delle regioni, un giudizio positivo sul decreto relativo alla governance del piano e il colloquio di oggi, del quale ringraziamo il Presidente del Consiglio, rafforza questa convinzione. A Gorizia passa in Consiglio Comunale il bilancio previsionale che la settimana scorsa era stato bocciato dall'Aula. Soddisfatto il sindaco Ziberna, che però apre ai dissidenti della maggioranza. Ieri sera, notte tarda, è stato approvato il bilancio di previsione del comune di Gorizia. Mi spiace francamente per lo spettacolo che i cittadini collegati in streaming, per ciò che hanno assistito ai lavori dell'Aula, hanno potuto constatare, ahimè, come si è generata subito da parte della minoranza una vera e propria bagarre. La minoranza ha cercato reiteratamente di bloccare i lavori dell'Aula, ci sono volati insulti, parole pesanti, offese negli interventi da parte della minoranza anche nei confronti del sindaco, della giunta e non solo. Ahimè però potrebbe essere invece educativo, cioè far spiegare perciò ai cittadini in quali condizioni questa giunta, questa maggioranza sono costrette ad operare per il bene della città. L'obiettivo però in questi ultimi anni era quello di dare una spallata, di gettare giù la giunta Ziberna. Io voglio, ottimista come sono sempre, inguaribile ottimista, voglio essere certo perciò che si sia trattato di un incidente di percorso, perciò che si possa ritrovare da adesso nei prossimi 12 mesi quella serenità per poter collaborare, per poter perciò anche con un passo indietro da parte della maggioranza, perciò per portare avanti nei prossimi delibere in Consiglio delle misure da adottare in modo condiviso. Un anno di reclusione e un anno in una struttura sanitaria per violenza sessuale. Questo è stato condannato un 51enne della Pedemontana friulana che nel 2020 aveva palpeggiato in 2 occasioni una vicina di casa. L'aveva palpeggiata sulla pubblica via e, a un mese di distanza, l'episodio si era ripetuto. Condannato per violenza sessuale a 1 anno di reclusione e a risiedere per 1 anno al REMS, una struttura sanitaria di accoglienza pensata per gli autori di reato affetti da disturbi mentali e socialmente pericolosi. È la pena comminata, con rito abbreviato condizionato alla perizia psichiatrica, dal GUP del Tribunale di Udine, Matteo Carlisi, a un 51enne di un paese della Pedemontana friulana, difeso dall'avvocato Laura Luzzato Guerrini del Foro di Gorizia. 2 anni fa l'uomo, con una mossa così repentina da non permettere alla vittima di difendersi, aveva palpeggiato il fondoschiena di una vicina di casa. La medesima cosa si era ripetuta a luglio 2020, salvo che questa volta l'obiettivo del 51enne era stato il seno della donna, che aveva denunciato entrambi gli episodi. Il condannato, che ora si trova in carcere a Pordenone in precedenza, era agli arresti domiciliari, dai quali era evaso togliendosi il braccialetto elettronico, è stato dichiarato parzialmente capace di intendere e di volere.
È stata trovata senza vita questa mattina la donna di Castions di Strada che non dava più notizie di sé ormai dal 25 maggio scorso. Era stata cercata per una settimana dai soccorritori nella zona del centro di salute mentale di Latisana, dal quale si era allontanata facendo perdere le sue tracce. Questa mattina un pescatore ha notato un corpo galleggiare sulla sponda destra del tagliamento tra Latisana e il Porto Gruarese. I vigili del fuoco l'hanno tratto a riva ed è stato eseguito un esame esterno che ha confermato la sua identità. Non ci sono elementi che facciano pensare all'intervento di terze persone nel decesso della donna. Sulla vicenda la Procura di Udine ha aperto un fascicolo e si sta coordinando con quella di Pordenone per fare chiarezza appunto su quanto accaduto. E la salma di un pescatore di 69 anni è stata trovata sulla spiaggia di Sistiano intorno alle 15 di oggi. Sono stati purtroppo inutili soccorsi dai vigili del fuoco, sommozzatori di Trieste intervenuti insieme al personale medico, anche con la Polizia di Stato del commissariato di Duino. Era stata allertata anche la Capitaneria di Porto di Trieste per la verifica di un'eventuale barca affondata in mare, ipotesi quest'ultima subito esclusa. L'uomo è deceduto probabilmente per un malore mentre si trovava in acqua. Ha riportato serie lesioni, ma non sarebbe in pericolo di vita un artigiano di 47 anni che questa mattina a Rude è rimasto coinvolto in un incidente sul lavoro mentre stava svolgendo delle manutenzioni sulle coperture di una casa. È caduto dal tetto da un'altezza di 3 metri ed è stato portato d'urgenza in ospedale. Ancora rintracci di migranti, 10 ne sono stati rintracciati questa mattina a Fauglis di Gonars mentre camminavano lungo via Nazario Sauro. Sono stati identificati dagli agenti della polizia e dai carabinieri e poi trasportati all'ex caserma Cavarzerani di Udine per triage e quarantena. Con l'istituzione delle ronde in borgostazione a Udine sono calati drasticamente sia le sanzioni che i reati, un elemento di fiducia che non distoglie l'attenzione da diverse situazioni borderline presenti nel quartiere. A Udine, dall'istituzione del servizio di controllo del quartiere delle Magnolie, sono diminuite le sanzioni soprattutto per quanto riguarda atteggiamenti derivanti dall'abuso d'alcolici. Lo rileva l'assessore alla sicurezza Alessandro Ciani, sottolineando che comunque l'attenzione resta altissima e che la pattuglia dedicata al controllo della zona continuerà a svolgere il suo compito in attesa che vengano introdotti nuovi strumenti annunciati da tempo come la videosorveglianza e il punto di sicurezza in via Leopardi. Nella zona, continua Ciani, rimangono ancora situazioni difficili da risolvere, soprattutto se si tratta di persone che non vogliono accettare un aiuto e desiderare una vita diversa. E a una settimana dall'introduzione della sperimentazione dell'utilizzo del taser, non si segnalano fortunatamente situazioni in cui gli agenti si sono trovati nelle condizioni di minacciarne l'utilizzo, continua Ciani, sottolineando di essere assolutamente convinto che questo sia lo strumento per il futuro per quanto riguarda gli armamenti delle forze di polizia. Attualmente a Udine, che punta a essere la prima città in regione a dotarsi in maniera definitiva del taser, al termine del periodo di sperimentazione, poiché considerato meno dannoso rispetto all'arma da fuoco normale, nel caso se ne dovesse fare uso, sono abilitati 10 agenti, compresi ispettori e istruttori, spiega il comandante della Polizia Urbana Eros Del Longo. Ogni giorno sono in dotazione i servizi di pronto intervento e di controllo del territorio. Il mondo della scuola manifesta per chiedere al governo di rivedere il decreto legge e di accogliere le richieste dei sindacati per una maggiore sicurezza. Dalle promesse al nulla. I sindacati FLC, CGL, CISL Scuola, WIL Scuola, SNALS e ANIEF sono scesi in piazza per chiedere al governo misure urgenti per cambiare il decreto legge che non ha tenuto conto del patto fatto per porre il mondo della scuola al centro del paese. L'incontro col prefetto ma con la gente è per segnalare ai politici il problema che abbiamo nella scuola. Loro sono la parte importante perché loro in Parlamento devono alzare la mano e cambiare questo decreto che noi diciamo che non va bene. Il quadro della situazione rappresenta un punto di vista drammatico dal punto di vista della sicurezza e della funzionalità della scuola, perché se invece di implementare l'organico tu lo togli, se invece di rivedere il reclutamento comunque il reclutamento è vecchio di 10 anni, il problema della scuola poi si aggrava dal punto di vista della sicurezza. La scuola della nostra regione ha bisogno di stabilità di organici, di sicurezza
di poter attivare il reclutamento necessario a garantire la continuità didattica per i nostri studenti. Tutela e rispetto per i lavoratori della scuola è fondamentale, abbiamo parlato di classi pollaio, degli organici soprattutto, che devono essere mantenuti gli organici Covid quantomeno, o recuperare anche gli organici del 2008 perché manca il personale nella scuola. Adesso da domani tutto il personale Covid se ne va, però la scuola va avanti lo stesso. Chi lavora a scuola lo sa, qui lavoriamo avanti fino a luglio e mancano le persone, non c'è più il personale. E il tema scuola è arrivato alla sesta commissione del Consiglio regionale, dove il movimento studentesco per il futuro del Friuli Venezia Giulia ha presentato un documento con una serie di richieste. Maggiore coinvolgimento tramite un tavolo di confronto permanente tra regione e realtà studentesche, investimenti nell'edilizia scolastica per poter garantire sicurezza all'interno di tutti gli ambienti, assunzione di personale per ridurre le classi pollaio e una nuova legge regionale che tuteli il diritto allo studio sulla base delle concrete necessità degli studenti e delle mancanze attuali. Sono questi i punti principali presentati dal Movimento Studentesco per il Futuro del Friuli Venezia Giulia alla sesta commissione del Consiglio regionale presieduta da Giuseppe Sibau. Apertura a un tavolo permanente di concertazione sono arrivati dal PD, da Open e da Patto per l'Autonomia. L'assessore Alessia Rosolena ha invece ricordato come la regione segua lo studente dall'asilo all'università, aiutandolo anche ad entrare nel mondo del lavoro. Abbiamo appena erogato 13.000 borse di studio e ogni anno supportiamo il sistema scolastico su cui non abbiamo potestà legislativa diretta, con 25 milioni di euro di bilancio e personale. Per l'edilizia scolastica abbiamo stanziato 70 milioni. L'assessore ha inoltre aggiunto che già la prossima settimana si svolgeranno le prime riunioni sul dimensionamento scolastico e l'avvio dell'anno scolastico 2021-22. Beatrice Bertossi, Giorgia Kosulic e Ginevra Rossi, rappresentanti regionali del movimento, si sono comunque dette sorprese dalla chiusura di alcuni partiti. Non abbiamo mai chiesto giustificazione per le cose non fatte, hanno detto, ma abbiamo chiesto che le nostre istanze venissero accolte. Per noi è fondamentale che sia garantito il diritto allo studio e poi vogliamo una scuola inclusiva rispettando le individualità dei ragazzi. Il rigore e la severità appiattiscono. Una stazione di lavoro virtuale per imparare a guidare attrezzature da cantiere come gru, scavatori e pala meccanica a vantaggio delle nuove leve del comparto delle costruzioni ma anche delle imprese del territorio. A mettere a disposizione il CEFS, Centro Edile per la Formazione e la Sicurezza di Udine, che è stato il primo ente di settore in Italia ad aver adottato il simulatore Vortex Edge Max, strumento che sarà montato su un camper aula mobile e potrà essere così portato nelle scuole e nelle aziende. La stazione di lavoro è stata presentata anche all'assessore regionale Rosolena durante una visita al centro. L'assessore ha sottolineato l'importanza della formazione professionale anche in questo comparto per offrire alle nuove generazioni opportunità concrete e soddisfare le necessità delle imprese di contare su risorse umane motivate e qualificate. Per il vicepresidente di ANCE nazionale Piero Petrucco, il simulatore è uno strumento utile sia per avvicinare le nuove generazioni e far comprendere i nuovi contenuti digitali che si sviluppano anche nell'edilizia, sia per la formazione permanente. Parliamo di vaccini con il vicepresidente della Regione con delega alla salute Riccardi, che parla delle indicazioni su AstraZeneca e dice che sulla somministrazione di questo siero in Friuli Venezia Giulia sono sempre state seguite le regole e continueremo a farlo. Lo ha detto a fronte delle indicazioni del coordinatore del CTS Franco Locatelli, che oggi ha ribadito come il vaccino anglo-svedese sia già preferenzialmente raccomandato per i soggetti sopra i 60 anni di età. Su AstraZeneca in queste ore c'è la massima attenzione, ha spiegato Locatelli, dal momento in cui il suo utilizzo è stato raccomandato per gli over 60, in Regione la regola è stata recepita sia dalla Regione e attuata. Non sono quindi stati organizzati nel tempo Astra Day dedicati ai giovani. Parlando di Covid, oggi non c'è stato nessun contagio rilevato da test rapidi antigenici. Sono stati 1.577 quelli eseguiti, 4.560 invece i molecolari. Qui 25 i casi riscontrati, tra i quali rientrano 7 migranti individuati sul territorio di Gorizia. Non si sono registrati decessi, restano 3 i ricoveri in terapia intensiva, 23 sono quelli in altri reparti, 4.645 le persone in isolamento. Anche questi due dati sono in calo.
Questa mattina all'esterno dell'ospedale di Pordenone è andato in scena un presidio organizzato dalle sigle sindacali per protestare contro i tagli nella sanità pordenonese e rivendicare nuove assunzioni. Nel mirino c'è il direttore Polimeni. Basta tagli, è ora di assumere, fare un piano ferie che consente i riposi per medici e infermieri e avviare un serio confronto. Questo il messaggio lanciato oggi dai sindacati del comparto sanità di Pordenone, CGIL, UIL, Nursind ed RSU, la CISL si è smarcata, al direttore generale di ASFO, Joseph Polimeni, con un presidio all'esterno dell'ospedale civile. I numeri sono chiari, abbiamo rispetto al PAL 168 persone in meno, ma un PAL già a ribasso, dati della regione, non del sindacato, della regione, la chiusura 2020 del personale delle aziende sanitarie, l'unica azienda in negativo è quella di Pordenone, Trieste e Udine hanno assunto. Mi pare che siano tutti sordi da questo punto di vista. Il fatto stesso che stiano chiudendo dei reparti per poter dare la possibilità ai lavoratori di poter andare in ferie, questo conferma la carenza di personale. I sindacati pongono l'accento su servizi e personale da salvaguardare. Noi è da tempo che chiediamo maggiori assunzioni. Basterebbe che il direttore generale si facesse un giro all'interno dei servizi e dei reparti, si renderebbe conto. Nei mesi sono state raccolte 1.500 firme dai dipendenti per chiedere la rimozione del direttore generale, ma nulla è accaduto. L'azienda ha appena varato un regolamento per la mobilità interna in cui c'è stato un confronto con i sindacati e con l'RSU. L'RSU ha presentato delle puntuali osservazioni, ma una delle principali, cioè che venga regolamentato anche la mobilità all'interno della piattaforma, non è stata accolta. La replica allora del direttore Polimeni e poi l'invito a un dialogo leale da parte del vicepresidente della Regione Riccardi. Non è facile trovare figure da assumere e, in generale, l'andamento del passato non era poi così diverso sul fronte del personale. Replica così ai sindacati il direttore generale di ASFO, Joseph Polimeni, accusato di sfasciare la sanità pordenonese. L'azienda è impegnata evidentemente a mandare avanti tutte le strutture, sta avviando molte procedure di reclutamento, ci sono difficoltà in alcuni casi a trovare delle specifiche competenze. Se voi guardate l'andamento degli ultimi anni, dal 2015 in poi, delle risorse umane, parliamo evidentemente del comparto e dell'area sanitaria in particolare, quindi infermieri, OS, fisioterapisti, tecnici di laboratorio, tecnici di radiologia medica, complessivamente voi vedrete che la nostra programmazione è in linea con i fabbisogni, ma ad aprile per esempio siamo già sotto solamente di 44 unità rispetto al programmato, quando per esempio in altri anni, faccio riferimento al 2019, al 2018, vi erano forbici addirittura di 100 e oltre. Anche la Regione invita i sindacati a un confronto più leale. Quando le aziende firmano degli accordi, li firma con i sindacati e il giorno dopo si ricomincia a fare i picchetti. Rilevo il fatto però che non tutti i sindacati siano lì. L'azienda sta lavorando per recuperare queste cose. È chiaro che noi dobbiamo riuscire ad avere la disponibilità del personale, però dobbiamo anche fare i conti con del personale che non c'è. Cioè, quando diciamo che dobbiamo assumere il personale e poi il personale non si trova. La montagna friulana ha visto la popolazione dimezzarsi in poco meno di 70 anni, ha un indice di vecchiaia tra i più alti d'Italia, mentre è ai minimi quello di natalità, e lo spopolamento della montagna ha effetti anche sulla pianura, sostiene Mauro Pascolini dell'Università di Udine. Vi proponiamo una parte dell'intervento di Pascolini che sarà tra gli ospiti della puntata di Elettroshock in onda questa sera dalle 21, dove si parlerà del futuro della Carnia dalla prospettiva femminile in particolare. Quello che emerge è che un'area che di solito viene narrata come problematica, debole e marginale, sta dimostrando invece una grande forza di innovazione, di sperimentazione e, come diceva lei, di laboratorio. Non solo in Carnia, a me piace sempre ricordare che poi la montagna friulana va da Erto e Casso a Stregna e tutta la montagna sta dando degli indirizzi e delle indicazioni molto importanti su come uscire da questo momento di crisi e di difficoltà. Da un lato ci siano molti giovani che sono ritornati all'agricoltura, alla zootecnia, nel mondo delle malghe, ma d'altra parte come i prodotti tipici acquistino non solo un valore dal punto di vista della qualità
o dal punto di vista del prodotto, ma proprio per tutto il racconto che si portano dietro. Cioè il prodotto diventa un elemento identificativo di una comunità che torna a essere elemento forte di coesione sociale, perché ci sono le donne, ci sono gli uomini, speriamo che ci siano i bambini. Se la montagna si spopola, poi i problemi li viviamo in pianura, basta vedere il dissesto idrogeologico, le piene, tutti gli altri problemi che il mancato controllo del territorio montano porta con sé. È stato inaugurato oggi a Pordenone il centro diurno per i disturbi alimentari, atteso da anni. Il centro diurno disturbi alimentari, allestito negli spazi del Dipartimento Materno-Infantile dell'ospedale di Pordenone, è finalmente realtà. Il centro può ospitare 8 utenti fino a 21 anni di età, in orario 8:30-16, 5 giorni su 7. In primo luogo le persone che sono ricoverate presso la pediatria e quindi in una situazione in cui sono ricoverate si costruisce un percorso che anticipa la dimissione e che sarà seguito poi con la dimissione dalla frequenza presso il centro diurno. In più persone provenienti dal territorio inviate dal centro disturbi alimentari di San Vito. Vi si pratica sia la riabilitazione nutrizionale sia gli interventi di carattere psicoterapico individuale e di gruppo e anche di tipo educativo. I dati dei ricoveri in pediatria confermano che le patologie legate all'alimentazione sono diffuse in aggravamento soprattutto nella fascia adolescenziale. Abbiamo ogni anno un 200 circa, tra i 200 e i 250 come numeri complessivi seguiti dal centro disturbi alimentari. No? Le situazioni che possono arrivare ad un ricovero qui, l'anno prima erano stati 6, 7, 8, quest'anno già nei primi mesi erano arrivati a 9. Al taglio del nastro presente il vicegovernatore Riccardo Riccardi, che ha sottolineato l'importanza di questa apertura, i vertici ASFO, i medici e il personale che ruoteranno attorno al centro e le realtà che hanno collaborato, tra le quali l'Associazione Disturbi Alimentari e Obesità. Siamo molto contenti e orgogliosi perché abbiamo raggiunto un risultato che era insperato dopo 4 anni di battaglie veramente, e la cosa importante è che il centro funzionerà e che potrà intercettare i bisogni di tante ragazze e poterlo fare vicino a casa, questo è fondamentale. 63 spettacoli, tra i quali diverse prime mondiali, un'arena da 400 posti, torna anche in presenza il Far East Film Festival con la 23esima edizione. 63 spettacoli, 5 sale di cui una all'aperto e, di nuovo, il pubblico. Il Far East Film Festival lancia la 23esima edizione tornando ad accogliere alle proiezioni la comunità del FEF e portando a Udine tutti gli eventi collaterali che il Festival cinematografico ha sempre riservato, ma imparando anche dall'esperienza dell'online che aveva caratterizzato l'edizione passata. Abbiamo la nostra piattaforma per cui chiunque ci voglia seguire non da Udine potrà farlo, ma la cosa più importante è che torniamo in presenza e questa per noi è la cosa principale, perché è l'obiettivo che ci siamo dati già dall'anno scorso. Per noi la cosa più importante è portare le persone in sala di fronte al grande schermo a condividere queste emozioni. Abbiamo deciso di non lavorare in un'unica location come era l'anno scorso al Teatro Nuovo, che avrebbe creato un po' di intasamento agli ingressi e alle uscite, e abbiamo deciso di lavorare in tutta la città di Udine, quindi nelle sale del Visionario, nelle sale del Centrale ci saranno molti film contemporanei, la gente potrà scegliere quali film vedere, potrà rinunciare a un film d'azione se preferisce una commedia romantica o potrà scegliere un horror se non gli piacciono i drammi. A noi è mancato un pezzettino, perché un 30-40% del piacere di andare al cinema e di vedere un film sul grande schermo è determinato dalla socialità che questo comporta. Al cinema ci si va con gli amici di solito. Ci si va con la famiglia, ci si va con gli amici, perché un pezzo importante dell'aver visto il film è parlarne dopo. Qualche anno fa ho avuto modo di fare questo viaggio, c'è questo braccio di mare che separa 2 isole di Hong Kong, insomma, principali, dove ci sono questi grattacieli immensi, c'è questa passeggiata e lì a un certo punto mi sono imbattuto in un manifesto del Far East, Far East Udine. Ecco, sono trasecolato, ci rendiamo conto che mantenendo le radici si possono anche avere delle visioni molto molto avanzate che ci possono portare molto lontano.
Manca solo la nota ufficiale da parte della società, ma ormai è fatta, l'accordo è stato trovato tra Gotti e l'Udinese che andranno avanti per un altro anno assieme. Ci sarà qualche cambiamento nello staff tecnico, ne parliamo tra poco a Sport FVG con anche altre notizie dal mondo della pallavolo e poi la presentazione degli europei di softball. Grazie per aver seguito il nostro telegiornale e buon proseguimento di serata. Arrivederci.